Questa, Titone sulle rive deserte del mare, agitando un traccio di salice, chiamava Enea, Enea, che tornasse da lei a Cartagena. In una notte come questa, Medea, raccoglieva erdematiche per ingiovanire il padre di Ciasone. In una notte come questa, Jessica, simbolo da ricco ebreo con un amante squattrinato e fuggì da Valencia a Belmonte. In una notte come questa, Lorenzo, ci vado a parlare di sempre, mi mando nel cuore con mille alte promesse. In una notte come questa, Jessica, indomata misletica, calugno al suo onesto amore, che subito la perdonò. Jessica! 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 ! Jessica!